che sono soluzioni che oggettivamente non si riescono a portare a compimento in pochissimo tempo. Serve del tempo perché la macchina è una macchina complessa, farraginosa, fatta di tanti soggetti, fatta di tante procedure, di capacità di spesa, di risorse che mancano. Quindi quello che occorre fare è accelerare e direzionarsi tutti verso l'obiettivo. Cioè oggi non si può più vivere sonni tranquilli e pensare di occuparsene in modo tale che più o meno dopo un po' qualcosa faremo. No, c'è un'urgenza che impone di ottenere risultati fin da subito e un programma molto serrato che deve essere chiaro da porsi da qui a 5 anni che possa svoltare la situazione. Se pensiamo di vivacchiare vivremo sempre peggio in questa situazione climatica. Gli interventi sono di diverso tipo e hanno attori diversi e tempi anche diversi. Certamente l'ente pubblico deve migliorare rapidissimamente il suo quadro di conoscenze dell'acqua, quindi del bilancio idrico, dell'offerta e domanda d'acqua. Fino ad oggi si è andato avanti al buio, si è andato avanti in modo approssimato e questo ha portato ovviamente a storture. Questa parte va rapidamente sistemata insieme a una razionalizzazione della filiera, troppi soggetti, spesso non capaci economicamente e finanziariamente di poter intervenire sul territorio e quindi di cambiare le cose. E poi c'è tutta la parte relativa invece agli interventi che devono essere rapidi, mirati, l'efficientamento delle reti, le connessioni, gli invasi di cui oggi si è parlato ancora una volta qui nel tema dei consorzi di bonifica, perché gli invasi servono soprattutto per l'agricoltura e l'agricoltura è alla base poi della produzione alimentare. E poi c'è un tema di tecnologie nuove che oggi vanno assolutamente utilizzate non solo per la mappatura del territorio ma anche per il controllo dell'irrigazione, quindi irrigazione efficace, agricoltura 4.0 e ahimè il riuso delle acque. Noi siamo assolutamente indietro su una pratica che invece oggi deve far parte delle strategie di resilienza idrica.